Trofo, arrivi da una piazza importante, Siracusa, che mi tratta nella Lega Pro. Arrivi in un'altra piazza importante, il Laggio da Calcio, che per anni ha disputato il campionato di SREC. Quest'anno affronta quello di SRED, che poi non è altro che l'anticamera del professionismo. Con quale spirito, con quale auspicio? Hai subito detto sì al direttore sportivo Martello. Ho risposto sì perché la Sicilia prima di tutto mi porta fortuna. Quindi ho vinto dei campionati e il direttore mi ha già da un mese che mi ha contattato. La mia disponibilità c'era, poi conoscendo anche la persona, il presidente, con buono affini, Maurizio Nassi, i miei compagni che già l'ho avuti nel precedente piazza, mi hanno parlato benissimo di questa piazza e io l'ho accettato subito. Ecco ma con quale spirito? Cominciate dal campionato già in ritiro? Avete fatto delle cose importanti, avete amalgamato un gruppo, però è chiaro che il campionato è tutt'altra cosa. Sì sì, si sta formando un grande gruppo e stiamo rispondendo ai carichi del mister ovviamente e in queste settimane ovviamente ancora la gamba pian piano deve, pian piano di cui stiamo rispondendo ai carichi del mister. Solamente che bisogna solo lottare per questa piazza perché è una piazza che merita tanto, mi hanno parlato bene, quindi poi a me piacciono belle piazze, quindi ho accettato subito. Ecco ma cosa ti hanno detto i tuoi compagni, noi compagni Nassi Bonafini proprio di Gela e del Gela Calcio? Bonafini mi ha detto, Mono vieni subito, soprattutto per la società, per la piazza e poi parlando anche col direttore. Niente, sono venuto. Prima di tutto perché il Gela merita altre categorie importanti per la piazza, ho visto l'ultima partita che ci furono 6.000 persone, quindi cosa stiamo parlando? Ecco, cosa prometti ai tifosi? Ai tifosi biancazzurri che hanno un legame viscerale con il Gela Calcio? Io prometto la mia grinta, la mia umiltà, il mio lavoro, io penso che il lavoro quotidiano della settimana e poi ti ripaga la domenica, io prometto solo lavoro e impegno per questa maglia.